se fossi mia. Scorretto. Io ti legherei. Ti innamorerai. La tua dolce musica nel clou. Stare in tema oggi. Quanto amore, quanto sentimento. Quella dolce, dolce emozione che vi fa stare con le chiappe aperte in spiaggia per prendere un colpo di sole. Benvenuti a questo nuovo, che dico, nuovissimo appuntamento col disco retto da vostro Malberto Sventura. E come ogni sera sono qui che mi faccio iniezioni di sperma nelle palle per spruzzare al di là dello stretto di Messina e ovviamente leggere le vostre calde, caldissime lettere d'amore. Come quella che ci arriva dall'indirizzo mail faccio le pompe con la bocca dello stomaco at esbo non c'è. esbonecerume.it ed è scritta dalla nostra ascoltatrice Vagin Hitler ed è dedicata al suo amato Ndokoyo Koyo. Mio caro Ndokoyo Koyo, ti scrivo questa lettera mentre mi depilo per l'ennesima volta la miriade di baffetti che mi spuntano ogni mattina intorno alla fica. Eh sì, mio dolcissimo Ndokoyo Koyo, la sfortuna ha voluto che all'età di 18 anni io abbia contratto questa rarissima malattia veneria, il cui terribile effetto è quello di disboscarti il cespuglio e al suo posto farti crescere una miriade di schifosi baffetti alla Adolf. Vabbè. Scusa Johnny. Da allora, nonostante abbia fortemente rimarcato come le mie idee politiche siano opposte a quelle della mia vagina, tatuandomi Che Guevara e Bertinotti sulle tette, nessun uomo ha più voluto fare sesso con me. E il fatto che il mio grilletto abbia lentamente preso la forma di una svastica non ha aiutato per nulla. Dopo anni e anni di astinenza, quando la voglia di pesce mi aveva spinto a considerare l'idea di entrare in contatto con dei neonazisti tedeschi nella speranza che la mia orrenda malattia sarebbe stato un motivo di appeal tra loro, all'improvviso sei arrivato tu. Ecco. Talmente in carestia di gnagna da passare sopra qualsiasi cosa, pur di entrare fra le gambe di una donna che non fosse fatta di plastica. Ah, quanto mi hai fatto sentire importante e speciale da quel giorno. Ed è per ringraziarti di aver scelto proprio me fra le inscopabili d'Italia che ti voglio dedicare questa dolce, dolce canzone d'amore. Disco re, la tua dolce musica nel clou. Donne truccate, piegate a 90, chiedono 100, la bocca 50, rosse di fuoco con fuori la panza, la freccia la metto ma si vede la targa, sotto la gonna la mano che avanza e all'improvviso compare una mazza. Quanto è bello andare in giro con i trans e le galesi, soprattutto se non chiavi da più di 6 mesi. Ma quanto è bello andare in giro per i colli portuensi, se la pregna si perde sono solo problemi. Ah, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera della nostra ascoltatrice Vagin Hitler, dedicata al suo amato Ndokoyo Koyo, che continua così. Eh già, mio dolcissimo amore, insieme a te ho finalmente trovato la pace dei sensi che cercavo. Purtroppo recentemente ho conosciuto un ginecologo appassionato di film in bianco e nero a cui i baffetti della mia fica ricordano Charlie Chaplin. Per questo ho deciso di lasciarti e partire con lui per un giro del mondo. Sono certa che capirai, con affetto tua Vagin Hitler. Ah, quanto amore, quanto sentimento. Ogni sera all'interno del disco retto scopriamo storie d'amore incredibili, come questa appena raccontata. Se anche tu vuoi inviarmi le tue dolci parole d'amore, mandami un'email immediatamente al mio nuovissimo indirizzo mail, che è... Scusa, Baby K, scusa. Barbie K. Barbie K.
bastonatissima. Prendo il cazzetto di Luca e me lo metto nella fica. Bene. Ti mostro l'ano perché sei un villano, ti spolpo e via. Lo ciuccio e lo stringo, ti senti un mandingo, ora via. Tanto è solo un'eiaculazione, una ficata e via. Tutta la fica che noi vi diamo viene sprecata da sti storpi a cazzo in mano. Tutta la fica, ma va a cagare, perché per venire uso sempre le banane. Ma non fa rima. E la mia fica, eccoci, è una grondaia, che è tanto larga che adesso lei abbaia. Disco Re, la tua dolce musica nel cuore.